Questa storia inizia con una festa grandiosa. È una festa organizzata dai dipendenti dei magazzini Mele per il proprio amato direttore, Emilio Mele. È il 31 marzo del 1902 e siamo nel salone da pranzo dell'Hotel Nobile, che poi sarebbe diventato Cinema Ambasciatori. È qui che Emilio viene omaggiato dalle più alte cariche cittadine per il riconoscimento che è riuscito a ottenere. Si festeggia infatti la sua nomina a Cavaliere del Lavoro, un onore destinato soltanto a pochissime persone in Italia. Raggiunge questo risultato eccezionale grazie al suo lavoro a Napoli e per la città di Napoli. È probabile che a questa festa, circondato da amici, dipendenti, familiari, Emilio, guardandosi col fratello Alfonso, abbia riflettuto su dove è riuscito ad arrivare, ma anche da dove sono partiti. Napoli, nell'ultimo quindicennio del secolo, è una città profondamente contraddittoria. C'è stato il colera nel 1884. Nel 1886 inizia il risanamento. Quindi da una parte esplode la miseria della città, i morti per il colera, per un altro la città risorge, si riprende e si afferma come una delle grandi capitali europee della Belle Époque. Chi sono questi fratelli Mele? Erano piccoli commercianti, avevano un piccolo negozio nel centro storico di Napoli. Sin dall'inizio di questa storia però ci appare molto evidente una cosa: la madre, i fratelli e poi i nipoti. La famiglia ha un ruolo centrale nella vita e nel lavoro di Emilio e di Alfonso. La famiglia è numerosa ed è anche molto legata. Questi figli crescono bene perché crescono nelle terre di Gisfoni Sei Casali e sono anche abituati a far produrre queste terre. Sono piccoli imprenditori già all'origine. Emilio arriva per primo in città sul finire degli anni 70 e investono nel campo delle stoffe, prendendo una bottega, affittando una bottega a Piazza del Mercato, a via Sant'Aniello de' Grassi. Perché Piazza del Mercato? Perché già nel 1300 nella chiesa di Sant'Eligio vi era la confraternita dei tessitori. e mette in piedi questa botteguccia a via Sant'Agnello dei Grassi. È piccola, ha 2 piani, c'è sempre l'immagine della madre, non manca mai. E dopo un po' vede che gli affari fervono e chiama a sé suo fratello Alfonso. Il colera genererà una crisi immensa, migliaia di morti a Napoli, ma soprattutto lo stop delle attività commerciali. I due fratelli, e anche qui si vede il genio, trasformano questa crisi in un'opportunità. Decidono infatti di lasciare Napoli alla volta di Berlino, Parigi e Londra. Ed è qui, in questo viaggio, ammirando questi posti, che ammirano come funziona la grande distribuzione commerciale. Quando nascono i grandi magazzini? Beh, a Londra la Harrods nasce nel 1849. Comunque, volendo trovare una data proprio codificata, è il 1852 quando Aristide Boucicaut a Parigi inaugura Au Bon Marché.
grandissimo emporio che viene raccontato in maniera magistrale da Émile Zola nel romanzo Au bonheur des dames. In questi luoghi, soprattutto a Parigi, si rendono conto di una cosa. Le persone non escono di casa per fare acquisti, ma proprio perché escono di casa vengono invogliate ad acquistare. È il luogo, la strada che facilita l'acquisto. Vedono il primo prêt-à-porter, la moda per tutti, il preconfezionato. E questa idea magica la fanno loro, tornano in città e la mettono in atto. Ed ecco che nascono i grandi magazzini mele, dove le confezioni vengono fatte nello stesso magazzino, all'interno. Nel sotterraneo ci sono i laboratori con 250 lavoranti. Quando i fratelli tornano a Napoli trovano una situazione particolare. Il risanamento è iniziato e le strade incominciano ad assomigliare proprio a quei boulevard che avevano ammirato a Parigi. Questa zona, paradossalmente, anche dopo che il Palazzo Reale non è più sede della corte, diventa il centro della mondalità, della socialità, ma anche del commercio. Legato a che cosa? Legato a una nuova elite, un'elite borghese, un'elite di stampo soprattutto europeo, un'elite che vede una Napoli, più che una Napoli italiana, una volta perso il ruolo di capitale, una Napoli europea. Questo progetto, come spesso accade ai progetti innovatori, entra in crisi perché non subito si vendono le proprietà immobiliari, quindi nonostante tutto funzioni sulla carta, fanno fatica a realizzare il piano. Così, grazie anche a degli incentivi, gli spazi nel Palazzo della Borghesia si vendono a prezzi abbastanza calmierati ed è questo che consente ai Mele di venire qui in quello che sta diventando il centro della moda napoletano. Scelgono un edificio, il Palazzo della Borghesia, che si trovava in angolo di fronte al San Carlo, quindi un luogo eccezionale perché nel frattempo sarebbe stata inaugurata la galleria, c'era il Gambrinus poco lontano, ci sarebbe avuto il Salone Margherita una volta inaugurata, insomma, un luogo eccezionale, ma soprattutto i giardini del Palazzo Reale e il San Carlo erano proprio una specie di calamita per il pubblico. Quindi inaugurano questo primo grande magazzino a Napoli. È un esercizio commerciale che occupa 3 piani di questo grande palazzo per 2000 metri quadrati, che darà lavoro a 500 impiegati, secondo una forma di paternalismo cattolico che sarà la cifra tipica di questi due fratelli. Questa zona si qualifica quindi non solo come luogo della socialità, ma anche come luogo della moda napoletana. Nei saloni della moda nascono talvolta dei cenacoli culturali e quindi diventano anche incontri, dei luoghi di incontro dove si discute, si parla dei cambiamenti in atto. La moda maschile cambia, è un tipo di moda anche in questo caso molto più libera, nasce la figura del dandy, per cui è un abbigliamento meno impostato. L'acquisto di un abito era necessariamente soddisfatto rivolgendosi al sarto fine attraverso un processo lungo, lento, molto meticoloso. Adesso questa possibilità rende tutti i borghesi capaci di essere all'altezza, come dire, nella loro immagine e di potersi affiancare ad una donna che viceversa appare tutt'altro che semplice, tutt'altro che sobria. Perché la donna ora diventa il manifesto, la vetrina dello status sociale raggiunto dall'uomo e quindi l'uomo delega alla donna questo compito
Pertanto la donna non potrà mai più rinunciare in questo momento a tutta quella ornamentazione, quell'esibizione anche di dettagli personalizzanti. Ne risente la moda anche del processo di emancipazione femminile che è in atto in Europa. Assistiamo ai movimenti delle suffragette, che assistiamo all'ascesa di una certa borghesia ricca che ha voglia di divertirsi. Grazie appunto alla vendita all'interno di questi grandi empori, la possibilità di acquistare prodotti a buon mercato, secondo lo slogan che riproponevano anche appunto i magazzini Mele. Massimo buon mercato, proprio riferendosi ai negozi di Parigi, il Bon Marché, che sarà poi il motto commerciale usato dai Mele. Si traduce in un sogno che diventa alla portata di tutti, si traduce in un processo di democratizzazione della moda. Per rendere il prodotto accessibile a tutti e quindi economicamente anche variegato nelle sue offerte commerciali, si poteva realizzare con dei materiali meno sontuosi, meno pregiati. Bisogna pure pensare a qual è il pubblico che accorre in questi grandi magazzini. Non è certo l'aristocrazia, perché l'aristocrazia aveva il sarto che arrivava in casa, veniva servita a domicilio, ma è la media borghesia e la piccola borghesia. Quindi c'è questo nuovo come dire, bacino di pubblico che viene servito, appunto, si serve di questi grandi magazzini. E finalmente queste signore possono trovare tutto, dal rossetto tanto per dire, dal rossetto al mobile, tutto quello che è desiderabile. La nascita dei magazzini porta un vero e proprio cambio nel paradigma degli acquisti. Per la prima volta, infatti, i prezzi sono chiari, sono esposti e non c'è possibilità di trattare. Una vera e propria rivoluzione nel commercio. I Mele furono imprenditori moderni, dinamici, aggiornati rispetto a tutto ciò che avveniva anche all'estero e nello stesso modo impostarono anche la loro strategia pubblicitaria. Una strategia pubblicitaria sicuramente all'avanguardia in Italia in quel periodo, che teneva il passo con i migliori esempi a livello europeo. Ebbero la capacità di comprendere l'importanza e le potenzialità di una campagna pubblicitaria di alto livello estetico e comunicativo per raggiungere lo scopo che naturalmente è quello della promozione delle proprie merci. Innanzitutto c'erano quelle più spicciole, ad esempio la carrozza trainata dalle zebre, no? Che faceva pubblicità, oppure il moro che introduceva nel negozio. Sappiamo che ora è un'usanza diffusa. Oppure ancora, e questa era proprio presa come dire, dal teatro napoletano, c'erano i nobili decaduti, i quali venivano vestiti, infiocchettati e per un giorno conoscevano gli splendori del loro passato e passeggiavano incuriositi davanti alla vetrina, soffermandosi e quindi attirando il povero borghese. E questa era una cosa molto divertente che si aggiungeva ad altre iniziative dei Mele. Le più famose sono quelle dei manifesti. Dunque i Mele si rivolsero a grandi disegnatori, pittori, cartellonisti, ma il salto di qualità vero e proprio venne fatto quando attinsero allo staff delle officine grafiche Ricordi. I muri della città di Napoli splendevano con questi grandi manifesti realizzati a tinte piatte, appunto secondo quelli che erano i criteri estetici della Nouveau, tinte piatte vivacissime che attiravano l'attenzione del pubblico. Noi possiamo dire che la pubblicità moderna nasca proprio in questo momento, in quanto fondata sull'immagine, cioè sul potere seduttivo dell'immagine verso il pubblico. I manifesti di Mele non rappresentano la piccola borghesia che accorre a comprare questi prodotti, ma l'altissima borghesia, se non l'aristocrazia, per come dire, suggerire al piccolo borghese che potesse ascendere a una classe sociale più alta qualora avesse vestito Mele. Anche in questo fondare
la pubblicità sulla la molla del desiderio, anche in questo furono all'avanguardia i Mele in Italia, ma anche appunto al pari con gli esempi internazionali. Quindi sia le pubblicità, sia i giornali, eccetera, eccetera, lavoravano con questo obiettivo di persuadere occultamente la clientela. Sicuramente i magazzini Mele hanno avuto un'importanza nella pubblicità, hanno cambiato completamente il modo di vedere il prodotto pubblicitario, ma credo che abbiano anche segnato moltissimo il modo di utilizzare l'immagine. Questa è un'impostazione veramente molto moderna. Ci sono tagli di braccia, di gambe, di spalle, il cappello è tagliato per metà, cioè è molto particolare questo, ma l'equilibrio, nonostante questi tagli molto azzardati, il manifesto mantiene sempre un'armonia. Nonostante alcune di queste immagini abbiano più persone, non c'è mai confusione. È sempre chiaro che cosa vuol far vedere. C'è un altro modo di utilizzare il carattere, è assolutamente il protagonista dell'immagine, molto spesso accompagnandola, andandogli intorno, interpretando il tema, cioè il carattere non è più carattere soltanto, non è più significato della lettera, ma è una vera e propria immagine. Il titolo, lo stesso nome dei manifesti Mele viene utilizzato in basso, in alto, non ha una regola, ma in realtà è così forte la composizione di tutto questo che noi riconosciamo sempre che poi sono dei manifesti Mele. Sono colpita, orgogliosa e molto felice che oggi si siano rivalutate queste tradizioni, che sono state proprio un colpo di genio dell'arte figurativa, dell'arte visiva di questi manifesti hanno segnato una nuova epoca da un punto di vista pubblicitario. Sono stati assolutamente dei precursori. Infatti poi moltissime campagne sono state ispirate sicuramente ai manifesti Mele e moltissimi designer hanno lavorato sui manifesti Mele. Non solo i manifesti pubblicitari facevano parte, diciamo, della strategia promozionale messa in atto dai Mele, c'era la produzione di cataloghi illustrati, cartoline, gadget di ogni genere e questo contribuiva a creare quella che ho avuto modo di definire come l'immagine avvolgente, cioè avvolgere, diciamo, il pubblico in una serie di stimoli visivi, visuali, quindi qualcosa di molto simile al bombardamento dell'immagine pubblicitaria che noi oggi ancora subiamo, ad esempio in televisione, in modo da spingerlo, diciamo, da più parti, da più lati a interessarsi alle merci e dunque potenzialmente ad acquistarle. Si presenta la necessità di aprire al più grande pubblico questa produzione che adesso è diventata su larga scala. I magazzini Mele producono tantissimo e ingrandiscono sempre di più la loro clientela. Ma come raggiungere tutti? Iniziano proprio con quella che è la vendita per catalogo, ma non sono cataloghi normali, innanzitutto sono semestrali. In realtà è una rivisitazione della moda parigina attuata a Napoli che arriva nelle case. La signora quindi riceveva il catalogo, sceglieva il modello, ma aveva la possibilità di scegliere anche il tessuto con il quale voleva che quel modello fosse realizzato. E in questo modo mandava alla ditta Mele le sue misure, le sue taglie, con i suoi desiderata sui tessuti e le veniva confezionato un abito su misura a costi straordinari. Era una vera e propria rivoluzione. Adesso diventava possibile comprare a distanza. Nei cataloghi dei magazzini Mele noi troviamo suppellettili, ventagli, cappelli, prodotti secondo il modello inglese, per esempio nei guanti, ma ne troviamo tanti altri proprio dichiaratamente descritti come accessori o appunto quelle eccellenze dell'ornamento femminile e maschile realizzati a imitazione.
Le perle qui sono di cera, gli oggetti d'oro sono dorati o in argento, naturalmente argentati, che imitano l'argento. Le immagini realizzate da Edoardo Matani, appunto con l'aiuto di Fortunino, ne sono convinta, per i cataloghi della ditta Mele, hanno delle caratteristiche particolari perché sono immagini di grande respiro, danno veramente il sapore dello svago da una parte dei consumatori, ma anche del lavoro che aveva rappresentato quel luogo e che rappresentava anche per la città. Il piacere degli acquisti, la mondanità di chi si muoveva con eleganza tra quelle sale. I fratelli Mele rivolgono un'attenzione abbastanza costante alla musica, nell'ambito della loro strategia imprenditoriale che assegna un ruolo centrale alla pubblicità. Questo dato di fatto non può stupire in una città come Napoli, nella quale la musica ha sempre rivestito un ruolo importantissimo. L'arco degli interventi pubblicitari dei fratelli Mele è molto ampio, va dai popolarissimi concerti civici, i concerti bandistici che si svolgono nelle piazze e nelle strade, a Napoli e anche in alcuni luoghi della provincia, fino alle più elitarie stagioni d'opera del Teatro San Carlo. E le serate del Salone Margherita, che è il primo caffè Chantant, e il più importante anche della Napoli di quegli anni, portano spesso impresso il logo, diciamo comunque le pubblicità dei fratelli Mele. Ricordiamoci che si tratta di serate dove si esibiscono chantose e macchiettisti, serate aperte a un pubblico molto variegato, un pubblico che va dalla piccola borghesia commerciale, impiegatizia, fino all'aristocrazia. E questo in fondo era proprio il pubblico a cui i fratelli Mele intendevano rivolgersi. Un costante rapporto i fratelli Mele lo hanno anche con la manifestazione, la festa di Piedigrotta. È una kermesse attraverso la quale le canzoni si diffondono in tutta la città attraverso copielle, periodici, numeri speciali, e poi c'è il meccanismo dei concorsi. E i fratelli Mele lasciano tracce della loro attività in diversi spartiti, numeri speciali e periodici, perché loro capiscono anche quest'altro fatto. Piedigrotta è la manifestazione che realmente rende la merce canzone la merce più importante dell'industria culturale napoletana, e quindi attraverso questa merce i fratelli Mele capiscono e possono a loro volta divulgare e promuovere le loro merci, rafforzando quel legame tra arte, merce e comunicazione di massa che è al centro della loro attività. Ma i Mele hanno anche l'intelligenza di comprendere che i bambini non solo rappresentano un segmento importante del loro pubblico, ma che sono anche fondamentali per gli acquisti dei genitori. Ecco che quindi vengono intraprese una serie di strategie per accattivarseli e soprattutto tenerli impegnati durante gli acquisti dei genitori. La fidelizzazione persino del bambino diventa qualcosa fondamentale all'interno delle strategie dei magazzini. Abbiamo altri esempi di produzione grafico-pubblicitaria dei Matania per Mele, tra cui un disegno che rappresenta proprio il Giovedì dei Bambini. Il Giovedì dei Bambini era una processione, in quel caso appunto una processione di bambini che si svolge davanti all'ingresso dei magazzini Mele. Quello che oggi ci compare come un pezzo di ferraglia, in realtà è uno dei primi proiettori della storia del cinema, perché qui nella Galleria Umberto nasceva uno dei primi cinema d'Italia. I fratelli Mele, con la loro lungimiranza, decidono di aprire una piccola sala all'interno dei magazzini destinata all'intrattenimento dei bambini. Le mamme così potevano fare shopping senza pensieri e i bambini si guardavano dei film. Attenzione però, intrattenimento, ma questi film venivano scelti
anche in base alle tematiche pedagogiche, educative ed anche religiose. C'è una grande sensibilità rispetto ai temi che poi sarebbero diventati di marketing, cioè l'utilizzo di una comunicazione molto spinta, coinvolgendo degli artisti importantissimi per quanto riguarda la creazione dei manifesti e del catalogo che poi veniva inviato per poter promuovere la vendita dei prodotti. Il collegamento con il mondo della cultura, questo è un altro aspetto di grande interesse, perché molti intellettuali, artisti venivano coinvolti nelle attività dell'azienda e poi, non ultimo, secondo me, tutto il tema dell'intervento per il sociale, molto sensibili nei confronti della comunità, di chi aveva maggiormente bisogno. In questo luogo, il Salone Margherita, ogni anno il 5 di ottobre, giorno dell'inaugurazione dei grandi magazzini Mele, organizzavano 2 banchetti, il primo per 150 poveri e il secondo per i 200 dipendenti. Il motto dei Mele era far bene e lasciar dire, e questo dunque è uno dei casi in cui quel far bene diventa fare del bene. La giornata si svolgeva con un programma serratissimo, si iniziava alle 7:30 con un telegramma di saluto al re, alla regina e al papa, all'epoca Pio X. Proseguiva poi alle 9:30 con la premiazione delle lavoranti dei laboratori, quelle che poi sulle quali si fondava la fortuna dei grandi magazzini, fino ad arrivare alle 11:30 alla premiazione e ai scatti, di stipendiali per tutti i dipendenti meritevoli. Ed è qui, in queste sale, che i fratelli Mele ogni anno, il 5 di ottobre, organizzavano 2 banchetti. Il primo per i poveri della città, ma che fossero realmente poveri, indicavano con attenzione, e il secondo per i 200 dipendenti dei grandi magazzini. I Mele non lasciavano nulla di non pensato. Addirittura il banchetto veniva servito da loro stessi al tavolo. E per questo banchetto offrivano le pietanze di maggior qualità, spesso legate alla cucina francese. E i più grandi catering venivano chiamati. C'era anche un attimo in cui i dipendenti ringraziavano i fratelli Mele per tutto ciò che facevano per loro. Quale migliore conclusione poteva esserci per tanta magnificenza se non innaffiarla con fiumi e fiumi di champagne Mele. Fratelli Mele avevano un'attenzione particolare nei confronti degli impiegati. Addirittura esisteva una refezione giornaliera, avevano un medico per le cure sanitarie del personale e offrivano d'estate sia agli impiegati che ai loro familiari le cure termali. Sostenevano economicamente le feste estive. Si trattava di feste che venivano organizzate da luglio a settembre, quindi le strade di Napoli illuminate, e questo chiaramente per loro era un ritorno d'immagine. I lavoratori di Mele sono tutelati dalla cassa mutua. I lavoratori di Mele vanno in vacanza d'estate ai bagni a spese dei proprietari. Quindi sono tutelati come alla fine dell'Ottocento è ancora raro, specialmente nel Mezzogiorno d'Italia, ma non solo nel Mezzogiorno d'Italia. Tra le varie innovazioni nella gestione e formazione del personale ce n'è una molto particolare. Emidio ed Alfonso decidono infatti di invogliare i propri dipendenti nello studio della lingua inglese, perché già all'epoca lo reputavano come una cosa molto importante nella vendita dei propri beni. La storia della grandi magazzini Mele è una storia di grande interesse per chi studia le imprese, perché a fine Ottocento ci sono tutta una serie di caratteristiche che poi avremmo ritrovato molto dopo in altre esperienze, in quella che poi si sarebbe chiamata responsabilità sociale d'impresa. Ci sono vari aspetti di grande interesse, ad esempio il rapporto con il territorio, la grossa sensibilità nei confronti di quello che poi si sarebbe chiamato welfare per i dipendenti, tutta una serie di iniziative e di servizi a favore dei lavoratori, con una grande sensibilità che poi sarebbe stata appunto caratteristica delle imprese più responsabili e anche del modello olivettiano che poi molto tempo dopo noi abbiamo potuto studiare. Con i grandi lavori di trasformazione finanziati dall'inizio dal
belga di Umesnil. Mergellina in qualche modo diventava una zona di nuovo interesse, perché per Colmata si stava realizzando e si andava a realizzare quello che era il Viale Elena, poi Viale Gramsci, quindi un grande quartiere borghese in una zona che era sempre stata bella, ma che era una zona di pescatori. Nel 1896 Emidio Mele sposa Fanny Stellingwer. Hanno bisogno di una casa che rappresenti il loro amore e la loro gioia. E quale luogo migliore di Mergellina di fronte al mare? È una casa che racconta tanto della loro storia, ma soprattutto della loro socialità. Il giardino è splendido, è verdeggiante, ma soprattutto il terrazzo sul quale si raccontano storie e si fanno concerti. Il Palazzo Mele, vicino a un palazzo che era dei Torloni, è molto particolare perché rappresenta non solo la cultura dell'eclettismo di fine Ottocento, ma una soluzione di giardino pensile con delle altane e delle terrazze in ghisa che è veramente straordinaria ed è di grande interesse. Sappiamo anche che in origine il Palazzo Mele rifletteva anche la loro cultura di collezionisti ed era pieno di opere d'arte. Questo giardino e questo splendido terrazzo con la casetta armonica in tipico stile Liberty di Ghisa raccontano della socialità di questa splendida coppia. Evidentemente qui si svolgevano i più bei concerti, gli inviti, qui che si concentrava la loro vita, ma non solo, anche il salone. Nel salone ci sono ancora delle colonne marmoree, l'antiquariato, e sappiamo anche che fu Costantino Barbella a comprarle per Emidio Mele. Fino al 1989 qui è vissuta Anna Maria Mele, l'ultima figlia di Emidio. Questi imprenditori e industriali napoletani, ma con una visione assolutamente nazionale e internazionale, iniziano a costituire anche le collezioni d'arte. Quindi è una celebrazione intellettuale della propria persona. Nel 1909 sappiamo che Costantino Barbella ed Emidio Mele erano molto amici, lo capiamo dalle lettere. Tra le opere che sono rimaste nella collezione presso gli eredi, alcune opere di Barbella ci sono. Per esempio, voglio ricordare Rancore, che è la figura di una donna piena di stizza, il busto bellissimo di donna, dal titolo spiritualista, diciamo così, Noli me tangere. Emidio e Alfonso Mele non sono in contatto soltanto con Barbella, non stringono rapporti solo con lo scultore, ma anche con il pittore suo amico, Francesco Paolo Michetti. Il cenacolo michettiano o conventino riuniva i più grandi intellettuali del momento, oltre agli artisti. Ricordo Gabriele D'Annunzio, Francesco Paolo Tosti, ricordo Matilde Serao, ricordo Scarfoglio. Anche di questo entourage fanno parte i Mele. Il dipinto realizzato da Francesco Paolo Michetti di Emidio fa comprendere ancora una volta lo stretto legame che i fratelli hanno avuto con la mamma, donna Rachele, perché nel dipinto Michetti raffigura il tondo con il ritratto della mamma. Il ritratto che Edoardo Matania realizzò nel 1909 di uno dei due fratelli Mele, Alfonso, è un po' il punto finale di una storia iniziata molti anni prima, la storia di un rapporto tra Edoardo Matania ma anche il figlio Fortunino con la ditta Mele. Si evince quasi la fisionomia psicologica di Alfonso, che non ha quell'affare compassato che ha invece il quadro di Emidio.
I magazzini mele erano sicuramente l'impresa commerciale più grande a Napoli, ma esistevano tanti altri magazzini. I loro competitor e i principali erano senza dubbio i magazzini Miccio. C'è una concorrenza spietata non solo di piccoli negozi, National England, i Gutteridge, eccetera, ma c'è una accanitissima concorrente dei mele che è Miccio. Due concorrenti che si trovano all'interno dello stesso stabile con i loro esercizi commerciali a Palazzo della Borghesia. I Miccio si caratterizzavano per un chiosco famoso che si trovava a piazza San Ferdinando ed era appunto costruito secondo i dettami della Belle Époque. Era stata realizzata da Comencini, architetto del Liberty napoletano, ed era una macchina luminosa adatta a reclamizzare i prodotti Miccio, ma aveva un barometro, aveva un orologio elettrico, un botteghino per comprare i biglietti del treno. Durante la visita del presidente francese Émile Loubet a Napoli, il 28 aprile del 1904, il presidente venne accompagnato da Vittorio Emanuele III. I due concorrenti si mettono insieme e realizzano su via San Carlo, dove erano ubicati i loro negozi, quindi di fronte alle vetrine dei loro magazzini, un apparato effimero fatto di archi per l'arrivo del presidente. Quella tra i mele e Miccio è una vera e propria guerra che viene combattuta senza esclusione dei colpi, con trovate pubblicitarie sempre più particolari, ma soprattutto sui giornali dell'epoca. E in questa guerra non viene risparmiato nulla. Critiche prese in giro, allusioni neanche troppo velate. È una guerra dura che viene combattuta nel corso degli anni, ma a livello personale è un'altra storia. Mi chiamo Matteo Schwarz e sono un discendente di Giacomo e Giuseppe Miccio. Quello che trovo sorprendente nella storia di queste due aziende è il fatto che, nonostante competessero in modo anche molto feroce sul mercato per accaparrarsi la fetta più grande, poi in realtà nei rapporti personali non mancavano di mostrare un certo fair play e anche una stima reciproca. Per cui non mancano gli esempi di momenti di cordialità tra Giuseppe ed Emilio. Un esempio è quando nel 1902 viene conferito il Cavalierato del Lavoro a Emidio Mele, il quale dà un grande banchetto invitando anche il suo competitore Giuseppe. E Giuseppe risponde a questo invito scrivendo una bellissima lettera nella quale dice che, nonostante dovrebbe astenersi da altri eventi mondani in imminenza del matrimonio di sua figlia, la mia bisnonna Eugenia, non vuole privarsi del piacere di prendere parte a questo evento. Siamo tornati alla festa per la nomina a Cavaliere del Lavoro di Emidio. È qui che Emidio improvvisamente si alza in piedi e tiene un discorso particolarmente toccante. Infatti paragona la sua vita ad un bilancio con le voci del dare e dell'avere. Dal lato del dare dichiara di dover dare ancora tantissimo alla madre, alla famiglia, ai dipendenti e a tutta la città di Napoli. Perché dal lato dell'avere ha avuto gioie e soddisfazioni incredibili. È l'apice della sua carriera, forse il momento più bello della sua vita. Ma si sa che quando un uomo raggiunge l'apice deve lavorare particolarmente duro per riuscire a mantenere quei risultati. Emidio e Alfonso si sposano molto tardi. Emidio si sposa a 42 anni, anche il fratello Alfonso si sposerà tardi e avranno tardi i loro figli. Quindi la successione sarà affidata a questo nipote, a Davide Mele. Davide è il figlio di Pietro Mele, primogenito dei fratelli Mele. In realtà Davide è stato cresciuto da Emidio Alfonso come un figlio. Davide studia all'estero, si laurea in giurisprudenza, soprattutto fa pratica a Berlino. Studia e lavora e manda agli zii continue lettere in cui racconta come funzionano questi grandi magazzini tedeschi.
C'è un punto però un po' dolente di questa vicenda ed è il rapporto che Davide aveva con suo padre Pietro. Pietro lancia degli strali contro Davide, definendolo strafottente, che pensa soltanto a se stesso, lo disconosceva, così scrive. Per molti anni Davide continua a lavorare con degli emolumenti dati in forma di regali dagli zii. Davide scrive agli zii e chiede agli zii incessantemente che ruolo vogliono offrirgli in questa ditta. Gli zii, che erano ancora attivissimi, pressati da questo nipote, gli cedono l'attività. Siamo nel 1910. Quando parliamo di imprese familiari, quello che poi oggi si chiama family business, uno dei temi di grande criticità è proprio quello del passaggio generazionale. Poi le imprese familiari costituiscono l'ossatura del nostro sistema capitalistico, quindi nella maggior parte dei casi noi abbiamo a che fare con imprese familiari, dove il tema del cambiamento generazionale è un momento di passaggio che può diventare un'opportunità per lo sviluppo e per l'innovazione, e in alcuni casi può diventare anche un momento di crisi. Ora, in questo caso certamente c'è stato un problema, da quello che si legge, insomma, nel passaggio generazionale, che però poi è coinciso anche con un momento di crisi di settore, e questo ha ulteriormente, come dire, creato poi le basi di quello che è stato poi il completamento di questo percorso, diciamo, che era stato un percorso invece molto felice, soprattutto negli anni iniziali. Attenzione però, perché rischiamo di fare un grande errore. Questa non è la classica storia dove la prima generazione crea e la seconda distrugge. Perché Davide è una persona che fa molta gavetta all'estero, è una persona che porta un know-how molto forte e preciso, è una persona che ha grandi agganci a livello commerciale ed industriale nel panorama nazionale. Davide è una persona molto intelligente, ma dall'altro lato però i due fratelli sono degli imprenditori illuminati e la differenza si vede. Ci sono gli anni della guerra e in questi anni Emidio vede la malopera di Davide. Non è felice di come Davide sta conducendo il lavoro. E quindi nel 1918 decidono di rientrare, di riprendere le redini di questo grande commercio e lo fanno fondando una nuova società dei grandi magazzini EC. Per loro è una grande scommessa perché questa società vede tra i competitor anche il nipote Davide con la loro ex società. Il punto però è che non possono rientrare a causa di quel famoso contratto di fitto che vede Davide in quei locali fino al 1924. Sarà forse questo il motivo che addolora talmente Alfonso che in quello stesso anno muore, nel 1918. Nel 1924 lo segue Emidio. Davide e i suoi soci rimarranno proprietari di questi grandi magazzini fino agli anni 30, quando non riusciranno a superare la crisi economica del 29. È normale che vada tutto, come dire, diluendosi, c'è la guerra. La guerra porta un ristagno dei consumi e tutto quello che possiamo immaginare. Quindi nascerà anche una nuova società. Una società, guarda caso, fatta soprattutto da donne, perché gli uomini sono morti al fronte, gran parte. Le donne non hanno più tanto tempo per andare per vetrine. Le donne devono rimboccarsi le maniche e devono cominciare a diventare esse stesse imprenditrici. La Napoli di Davide Mele non è già più la Napoli di Alfonso Emidio Mele. Dopo il 1860, gradualmente o più repentinamente, i napoletani razionalissimi andavano capendo uno a uno e giorno dopo giorno che Napoli perse i ministeri e perse le commesse e le concessioni pubbliche a seguito dell'estensione a tutto il nuovo territorio italiano di quelle previgenti nel precedente Regno di Sardegna, non era più una piazza di scommesse principale, ma va considerato che la modernità espressa dai magazzini Mele, quindi con l'idea, l'organizzazione, la pubblicità, il marketing, da un lato emerge sulla cresta dell'onda lunga napoletana e dall'altro è erosa gradualmente
dallo sgretolarsi del tessuto economico al contorno. Una cosa che è la situazione che si troverà a fronteggiare Davide Mele e che è l'opposto di quella che fronteggiano i fratelli Bocconi quando creano quella che poi darà luogo appunto alla Rinascente. Condizioni opposte che poi si andranno amplificando fino al nostro quotidiano. Chiaramente con la crisi del 29 si è completato questo percorso di una cinquantina di anni, però ripeto che sarebbe interessante non soltanto studiare ma fare studiare gli studenti, perché presenta appunto in maniera molto anticipata rispetto ai tempi delle imprese più responsabili. Oggi si parla tanto di sostenibilità, ma poi sono questi, diciamo, gli elementi fondamentali della sostenibilità, sono presenti in questa storia, quindi è estremamente, diciamo, utile anche trasferire soprattutto ai giovani tutti questi fattori e queste caratteristiche che poi rappresentano le caratteristiche di un'impresa responsabile. La storia dei grandi magazzini Emidio e Alfonso Mele trova qui una conclusione temporanea, perché questa saga continua ancora oggi attraverso la fondazione. Infatti mia nonna mi raccontava che il loro pallino principale era portare avanti questo progetto della ricostruzione del Mezzogiorno, questa rinascita del Mezzogiorno che riportasse Napoli ai valori e allo status di capitale europea. Questi ricordi mi segnavano molto perché tra l'altro questi progetti andavano avanti con la partecipazione delle menti più in vista dell'epoca e nell'89, 1989, viene fondata la fondazione che porta il nome di Emidio Mele. Nasce per volontà di mia zia, la figlia di Emidio, la cugina di mio padre, che ha voluto ricordare l'opera del padre e del fratello del padre per quello che hanno realizzato. Nasce con grandi prospettive di crescita e di sviluppo che poi realizza negli anni. L'attività della fondazione che oggi svolge è l'attività sviluppo dell'artigianato campano. Diamo sovvenzioni ad enti, a scuole, cooperative eccetera, bisognose per inserire i giovani nel mondo del lavoro. Attività che va dal ferro battuto ai coralli, cammei che hanno avuto una lunga tradizione, all'arte dei presepi, delle ceramiche, del tufo di Ischia. Questo è stato portato per esempio anche all'interno del carcere minorile di Nisida. Con uno sguardo verso Napoli ed uno sguardo verso l'estero portiamo avanti quanto è necessario e quanto vogliamo fare per il bene di Napoli, della città. In fondo questa storia è come un grande cerchio che si chiude. La storia inizia con una grande crisi, quella del colera, e termina con un'altra crisi, quella economica del 29, che segnerà per sempre la fine di un grande impero commerciale. Al centro di questo cerchio due illuminati imprenditori, i fratelli Emidio ed Alfonso Mele, protagonisti della Belle Époque napoletana e dell'epoca del grande commercio, oltre che dell'ascesa della borghesia, che per la prima volta forse, vedendosi riflessa nelle magnifiche vetrine dei magazzini, prenderà piena consapevolezza di se stessa. Cosa resta allora di questa storia? Resta la storia dei grandi magazzini, che grazie all'impegno della Fondazione Emidio Mele continuerà ad essere tramandata negli anni a venire. Ma resta anche un'importante lezione, una lezione che già all'inizio del Novecento ci parlava di commercio, ci parlava di marketing, di welfare, ma soprattutto di innovazione d'impresa. Una lezione che viene bruscamente interrotta con lo scoppio della Grande Guerra, che spegnerà definitivamente le luci della Belle Époque e soprattutto quelle della Napoli scintillante.